Ma l'uomo lo sa che se vuole vivere non può essere solo un egoista.
tra sogno e realtà. La neve cade lenta e silenziosa come un velo da sposa. Riopre ogni osa. Gli è luce imparpabile nel cielo di perla. Alzo lo sguardo. Mi bagna la faccia, ma voglio vederla. Una slitta da due renne trainata e mi appare in sulla strada ormai imbiancata. Un omino con un gran mantello e un cappuccio rosso che per un pelo e non mi viene addosso. Lì è tutto un freddo lito e scianzino il naso rosso e una barba bianca lunga lunga da non dì e mi sorride e con un inchino e mi invita a salire. In un baleno la slitta parte a gran velocità. Ecco, ora io ho tanta paura e non ci dovevo montare. Passiamo sul ponte Napoleonio e giunsi in al piazzone. E lì è Natale, una notte speciale e così piena d'emozione. Guardi là, e c'è una villa, si fermi un poino. E lì è tutta illuminata, me la faccio vedere da vicino. Quella lì è Villa Crastan, uno dei simboli più antichi di Pontedera. Così colorata, è anco più bella se vista di sera. Poi la slitta prosegue a gran velocità e come un presepe ci appare tutta la città. Guardi Pontedera così bianca, come egli è bella! Sì, ma lei urla troppo e non mi dà neanche il tempo di vederla. E si fermi, per favore. Mi faccia scende, per carità. Ora, cara mia, la slitta è difficile a farla rallentare. Queste renne, quando hanno preso il via così veloci, non si fermano più neanche agli incroci. A questo punto mi sono davvero spaventata. Ho spalancato gli occhi e mi sono svegliata. E ora, a dirlo, proprio non mi vergogno, perché gli è stato davvero un bellissimo sogno. Borraccina. Ieri inda in bosco a far la borraccina. Volevo far presepio poi in serata. Ma quando ti arrivai sulla ollina, tutto era bianco sotto una brinata. Un presepe o una artolina. C'era un ponte, la strada acciottolata, la pannuccia e accanto una vecchina sembrava e pregasse inginocchiata. Sarà uno scherzo della suggestione. Ma sai, è Natale. Io sto a Pontedera. Se giri in corso e sfoci nel piazzone, nastri di stelle brillano nella sera, come scintille accese a profusione. C'è un clima di Natale oltre maniera. Ed è ancora Natale. Campane rosse e luci soffuse. Una nuvola rosa avvolge e colora tutte le case. Sugli argini e sui prati la brina ha formato ricami. Il fiume quasi un astro d'argento nella notte stellata. Ed è ancora Natale. C'è il presepe nella vecchia chiesa del ponte, dimenticata, umiliata, oltraggiata, ignorata da tutti. Ora risplende di luce e d'amore e la neve cade leggera leggera.
Forse è un miracolo ed è ancora Natale. I bambini si fermano, gli occhi incantati, sognando doni e balocchi con l'innocenza nel cuore. Nella piazza l'abete scintillante di luci e colori si innalza verso l'azzurro del cielo. Guardarlo mette allegria, è un amore, è un inno alla gioia, preludio della festa che presto verrà. Per un giorno dimentichiamo gli affanni, la guerra, i dolori. Vogliamoci bene e torniamo bambini, per un attimo solo. Godiamoci il Santo Natale, che è un dono del cielo. E gridiamo a gran voce ed è ancora Natale. Aria di festa, tintinnio di campane e luccioli d'oro sulla città in festa. Natale è già qui, tra luci e presepi, tra suoni e candele. Aleggia un sogno di fiaba e scende una pioggia di gocce argentate, brillanti di stelle e lacrime di cristallo sulle palpebre schiuse, armonie di colori specchiate negli occhi, meraviglie sperdute tra vicoli e piazze, tra chiese e palazzi, tremolio di riflessi sull'acqua del fiume che scorre in silenzio sotto i ponti di notte, trascinando magiche ombre. Presto l'anno che muore e il nuovo che nasce, portando speranze nel nido dell'anima, a cercare parole nuove per dire con la voce del cuore che sia un mondo migliore, ricco di pace e di felicità. A Pontedera di un bel rosso. Fugge veloce il tempo e pagine di calendario s'alternano tra giorni di pioggia e sole, che pare un tardo autunno più che l'inizio dell'inverno. Eppur qualcosa cambia e non ce ne accorgiamo, che presi siamo da nuovi mutamenti politici, economici e mondiali, che pare portino buoni cambiamenti. Ma poi in sostanza cambia tutto per non cambiare niente, per dirla come il nobile di Lampedusa. Ma per fortuna qui, da noi a Pontedera, si inaugurano nuove mostre d'arte di contemporanei e ville antiche e palazzi vecchi, come quello pretorio, s'adeguano ai nuovi tempi, così sottoelogiati tra le antiche pietre di quel che fu un carcere, un bar modello nuovo s'apre, che d'ogni parte accoglie gente al caldo aroma del caffè di cittadella, tra un verde rigoglioso e porte di cristallo affacciate sulla piazza del Toro di Cascella. Così Pontedera, per rallegrare la dubbiosa gente e spensierare un po' la mente, ha acceso vie con campane rosse, che par di stare a casa a passeggiar su e giù per il salotto, con tutto intorno luccichio di specchi e di vetrine, che vestite si sono a festa per accogliere meglio il bambinello. Pontedera per la natività s'accende di passione col suo bel rosso di campane accese. Pontedera, a te che ascolti il parlare di ogni cuore, tu che
che hai visto ogni mia primavera. Questa notte voglio farti compagnia. Con le luci che hai di Natale, gli occhi delle case par che brillino, sembra che mi guardino, sembra che mi guardino. Buonasera mia cara Pontedera, buon Natale voglio dire a te, allungarno come anche allunghera, anche al ponte della vecchia ferrovia. Voglio così stare un po' con te, col tuo silenzio a interrogare il tempo e a dedicarti un canto. E allora, buon Natale!